Ciao ragazzi, buongiorno. Questa mattina mi sono svegliato super tranquillo e preso bene. Avevo qualcosa dentro, quindi mi sono fermato un istante e ho scritto di getto in un paio di minuti, tre al massimo, questo versetto e boh, volevo leggervelo. Mi piace, è bello, è piacevole secondo me. Si può chiamare il sole e la luna. Sarà un po' difficile perché scrivo abbastanza strano, tipo runico, arcaico, assiro, babilonese, slavo, però dovrei farcela a capire il sanscrito anche a quest'ora. Spero che anche voi riusciate a seguirmi. Il sole e la luna. Lasciamo che le nostre anime si fondano in una, dando spazio all'amore che a se stesso risuona, in una magnifica e accurata essenza che volge a melodia, la musica del cuore, tutto pregna di magia. Una lucida follia dentro le nostre menti dinanzi si palesa, come due flussi che si incontrano affrontando la discesa, in quella valle di coscienza che tutti noi avvolge, rivolti verso l'ascesa che nuovamente ci coinvolge. In questo desto sogno ognuno è re e crea in parte il proprio disegno. Ovviamente il co-creare va solo a chi in cuore è degno. È un pegno che si deve a Madre Terra, laddove sarebbe stato bene amare, si è portata solo guerra. Ora più che mai è richiesto tornare indietro sui passi nostri, prendere coscienza e abbatter tutti i mostri, molti specchi che noi stessi abbiamo creato, cedendogli il diritto di condurre il nostro fato. Presa consapevolezza di ciò, è bene operare nell'immediato presente, o incontreremo la nostra rovina, che dietro l'angolo è latente. Quindi lasciamo che le nostre anime si fondano in una, come una fantastica essenza permeata dalla potenza del sole e dalla dea luna. Ogni dì, prima di andare a dormire, si salutano e rinnovano il patto arcano, il vegliare sull'uomo, tendendo una mano a tutti coloro che si incarnano come parte attiva della fantastica alchimia, che ogni istante all'uomo si palesa sulla via. Quindi lasciamo che le nostre anime si fondano in una, proprio come il sole, mai diviso dalla luna. Buona giornata.